Pele Durruti, Palermo, il carro di Santa Rosalia per il festino del 14 luglio. Qui la grotta di Monte Pellegrino e questa enorme luna banana. Le nuvole e qui Santa Rosalia rappresentata come una, sembra un'attrice americana, piacente con le sue forme. La luna banana Alle spalle Palazzo Galletti, la bandiera europea e la bandiera di Terinaglia. Nuvole, bambagia di nuvole. La nudità dei piedi. Solitamente tra le mani di Rosalia un teschio e un libro. In questo caso un giglio. Somiglia a qualcuno, un'attrice, adesso non mi sorviene, bionda americana di adesso. Nuovamente la grotta di Monte Pellegrino. Ma il giglio è tra le sue mani come fosse un cellulare, come se stesse facendo un selfie. Luna banana, ridiscende luna banana. Che sull' Arena Memonica Unısilost Noi Guardami Usi Guardami Usi Ho delle due ruti, Palermo